Così, bravo, così, velocità, velocità, su le mani, su le mani bene, su le mani e giù la testa, muovi il tronco, muovi il tronco, muovilo, così, via, velocità, velocità, così, via, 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 2-3 coppi veloci, via, non stare fermo, non stare fermo, non stare fermo, su bene le mani, su bene le mani, su le mani e cadete addosso, su, su le mani, sempre sulle mani, non stare fermo sui bene le mani vuoi sempre troppo non stare fermo davanti a lui non stare fermo davanti a lui non stare fermo non stare fermo davanti a lui via sui bene le mani via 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 non stare fermo Supe le mani, supe le mani No, la spalla Su le mani Supe le mani Supe le mani Supe le mani Supe le mani Siamo pronti per il perdetto Vince A 2 minuti e 42 secondi Della prima ripresa Per campo tecnico Andrea Di Luisa Siamo pronti per la scuola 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 Ma guarda, guardalo, guardalo anche. Dai, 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 dai e recupera. Ora si organiza di nuovo con doble. Ora abrete, abrete e recupera. questo è, questo è questo è questo, con doble io uno solo, a me stesso tu anche questo questo quello questo scendio tutto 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 mettiamola di tutto No, no, no. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8. 6, 7, 8. 7, 8. 7, 8. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 8, 9. 9, 10. 9, 10. 9, 10. 9, 10. 9, 10. 9, 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 11. 10. 10. 10. 10. Vai! Sì, questo, anche! Cabecee! Quando ti stia pensando, ti cabecea! Vai! Vai, vai! Questo è il tempo! Questo è il tempo, è stato cansato anche! Non è di hierro! Vai! Questo, anche! Vai! Puselo al nodo! Sì, questo è il tempo! In questo modo! Viene qui! Vai, perché ti ha detto! Vai! Vai! Cabecele, questo! Vai! Sì! Vai! Vai! questo è e l'upper per la metà questo di metà e questo e l'upper non lo amagli vamo, l'upper ya sta cansato stiamo coronando vamo cogelo, cogelo siamo coronando vamo eso cabecea tu eso, usame dos nada, eso nada, nada a te tambien con la metà l'upper no, no, no stop oh online 30 hai cabecea y doble cabecea y doble vamos cabecea y doble quando le passe a te con doble, con doble, con doble lo que usted quiera, a dos golpes eso, ajá, y cabecea el ya tirò lo que iba a tirar agarra, eso, nada eso, pa los dos lados pa los dos lados, eso, doble y pa los dos lados sale vamo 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 oper con la mitad, eso ese mismo repítase repítase lo que lo pegó, vamo, vamo vamo eso cabezera, no te pares, no te pares estático Sì! Sì! La cabecella sale di ahì! Sì! Sì! Come il parabriso di un carro, vamo! Sì! O lo agarra! Lo agarra! Sì! Vuelve! Pasea! Pasea! Pasea y cabecera! El suyo tambien! Dos! El suyo tambien! Páralo con dos! Vamo! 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 Re Giavea doble. Vamo, vamo! No las dejen entra! Giavea doble y no las dejen entra! Vamo! Ese si asiro lo que era! Aha! Ese per la minuta tambien! Ese mismo! Oye, arbitro! Ma le stigio soto! Oye! Eso, es! Cabeceza... Ya estamos cavando! Quedan dos! Quedan dos! Sì, stiamo cavando. Sì, spara la espalda. E colpea ora. Sì, stai qui. Sì, stai qui. Guerra, vamo. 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 Vamo a tutti i due, vamo. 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 Sì, stai qui. Vamo a tutti i due. Sì. Cabecea, cabecea. Cabecea. Questo è lo che gli va a tirare. Vamo, vamo. Questo è, dobbene, non uno solo. Con il upper. Ese mismo. Sì, qui lo tiene a distanza. Vamo, vamo. Vamo. Queda uno, queda uno, queda uno, queda uno. Paseelo, paseelo. Queda uno. Queda uno, ya. Queda uno, ya. Se sta cavando, blese. Vamo, llave doble. Dove, almeno. Dove, almeno. Vamo. Dove, almeno. Vamo. Siamo pronti per il perfetto. Dopo sei round, vince, all'angolo rosso. Vince, all'angolo rosso, Davis, Bubu, Borsiero. E' la prima ripresa. Bravo, Denny. Non lo fa lavorare così, maico. Bravo, Denny. Non lo fa lavorare così, maico. Non lo fa lavorare così, maico. Non lo fa lavorare così, maico. Come sta avvicinando, gli fai la figura di queste canette. Vai. Bravo. Tantissimo, maico. Un cuore anzino. Volta quella mano destra. Vincere, quarantine. Vincere, non c'è problema. Vincere. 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 È un perà. È un perà. È un perà. Questo è il martirio. Stop. Dai. Dámi a malto madre. Noi ce la abbiamo. Lo abbiamo. Lo faccio non far. Sta il martirio. Da. Davanti, davanti, davanti dentro. Eccolo. Stai! Stai! Non ti buttare! Bravo! Non buttare! Esci da dentro all'angolo, non stare nelle corde! Devi stare vicino! Bravo! Bravo! Incrocialo sempre, via! Facchina le mani! Vai via a sinistra! Non ti fare spingere! Non si chiara troppo! Vai via! Vai via! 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 Descora! D'occhio! BLECH! Finiste il canto adesso! Non ti buttare, eh! Bravo! Un'altra testa! Un'altra testa! Un'altra testa! Un'altra testa! Un'altra testa! Breccio! Tieni piccoli pazzi! Non ci cadere al top! Vai! Andiamo! vai avanti prima due colpi se vuoi glielo prendi è vicino adesso via toccalo prima a sto colpo toccalo prima a sto colpo e poi vai tu sulle mani e doppio a colpo canico al canto oscilla un poco andiamo bravo vai avanti due colpi dai vicino via a due mani a sinistra faccia devo far venire vai questa è frequenza non ci sono una porta prenda lo schiavo sali con il montaggio bravo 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 Siamo tu adesso, via, prova Bellissimo, via Bellissimo, via Riorganizzati Calma, esci dalle corde Esci da lì e ti riorganizzai Esci, dai, dai, dai Non ci cazzai Bocca, bocca Bocca Brava, bocca Muoviti dentro Bocca, muoviti Appena viene Altra mano, bloccalo e via Eccolo, dai Parti prima però Vieni su te, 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 vieni su te Non ci fa cose Fai frequente, è quello che soffri Oh no, sotto pure Toccalo sotto Toccalo sotto Toccalo sotto Toccalo sotto E poi vai sopra Subito Si ci appoggia troppo Eccolo Eccolo Vai frequente adesso, non lo fai recuperare Vai, vai Vai Senta poco A due mani, via, tendi, incrociali, via, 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 via Via, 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 via No, porta Questa Senta poco Che mette il ganso e metti il ganso Eccolo Oh no, tra l'altro Questa Dai Bosco Dai Eccolo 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 Via, via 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 Attacca, via Attacca Non si mette mangi Non si imbultare però Premito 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 BOOM! Devi salire! Fai i gol! Stai la e aspettalo, vai! Anneto che arriva, vai! BOOM! BOOM! E' la quarta ripresa! Scusate! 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 Brava! Rientra! Tu devi anticipare e quando poter rientrare! Questo devi fare, non devi lavorare! Vai! mente è cadenga! Tubre! Si che pasa??? Il primo tema, hai! Io surtout tu, la cosa dalla mia tradizione… Paese fa prima che è… Rendita! Està rimasto… Non so… Un punto… Ma ночè sta rimasto… Paese può하는 definitiva, non so… No! è pronto a portarlo è pronto a portarlo è pronto a portarlo Bossa, bossa! Bossa, bossa! Bossa, bossa! Bello più vicino, bossa, sul terzo! Bossa, sul terzo! Sul terzo! Oh, subito! Bravo! Vai tienilo lì! Subito, continui! Detta però, eh! Sul terzo! Oh, oh! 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 Fletti, bravo! Oh, oh! Oh, oh! Bravo! Oh, oh! Attento adesso, non buttare! Non buttare! Non buttare! Eccolo! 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 Eeeh! Vai sul segato! Vai sul segato! Vai sul segato! Senta sempre un piano! Preciso! Preciso! Vai avanti! Finso avanti! Allora in segato! Allora in segato! Così! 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 In segato! In segato! Non buttare! Senta dentro te mani! Sei! Attenzione adesso! Attenzione adesso! Adesso adesso! Muoviti fu! Stiamo dall'altro! Vai li! Oh, oh! Muoviti! Dai, muoviti! Tenmi, muoviti! Dai, muoviti! Lausdale ferma, via! E salgo due no Appena lo tocchi così Lo via Bravo Subito Bravo Lo ti buttare Ma questo prendevi benissimo Il suo pugno era bellissimo Io con questa non faccio Buomiti Non stare là Bravo A due mani Sei brutto con te Come hai brutto con te Dovete prima che cos'è Bravo Staccate il metodo Leva di da lì Leva di da lì Continua con quella cuore E' lo spettacolo Staccate il metodo E' lo spettacolo Io non posso passi avanti Senza mette le mani Io vorrei scappare una foto Tutti insieme Eccola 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 Ingroccio Lo so Stamia Ehi Eccola Eccola Della premia Non te parlo E non mi ha fatto vedere niente Non mi ha fatto Sali Bene Andiamo sempre Cagabona Però c'è proprio tutto il tempo Stavamo sposati Appena viva Noi stavamo sposati Cinque anni Cinque anni E fizzalo un attimo A quei bambini Vivevamo per le due mesi Con lei Bravo Adesso Tu Mi chiede Anche stiamo Vabbè Lì c'è stata delegata Bravo A quell'adì c'è stata delegata Guarda Hai visto Che cazzo è Sì Hai visto Guarda ci quello che fai Se fa belle foto Mi devo stare All'altro lato Stai al centro adesso Via Stai al centro Arrivazione da quella lato Dai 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 Ricordate quello che sta dentro Viste e metti te Sì Sì Non ti dici Non ti dici Esatto Buono Buono Non ti preoccupare Che stanno tutti Sui guantoni Sono tutti sui guantoni Non ti preoccupare Non ti preoccupare Vai di canastra Vai E me ce l'ho Che si è in Napoli Via Di nuovo Su Eee Vai l'altra volta Così Finisci col gaccio sinistro Sempre questo Ti schiava Buon posto eh Buon posto Vieni avanti Fallo te Su Fallo tu Su Ci devi tenere un pochettino Bravo Bravo Vieni tu lì Vieni tu lì Vieni tu lì Vieni tu lì Oh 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 Un'altra La legazione Oh Bravo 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 A due mani adesso Via sotto Sotto e sopra Via Bravo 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 Vai Vai Bellino Eh Non so Sono tutte e due Bellino Bravo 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 Certo Certo Gira al piede Gira al piede Vieni tu lì Stasera signora Sentecina Via Bello Bello Ancora Sì Bravo Uoviti Uoviti Vai tu Sì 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 Vuoi andare Via A due mani Attenza adesso Appassa un po' la traiettoria Quando colpisci Via Stiamo Via Dieci secondi Via Sì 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 Siamo pronti per il perdetto Dopo sei round Vince All'angolo rosso Michael Magnetti